Ma l'amore, ma l'amore, ma l'amore, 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 l'amore è che? C'è questo bagno che devi dare i geni, eh? Gira cozzoni, eh? Che è questo ragazzo, signore? È malato? È cassa integrato. Questo mese lavora Papini. Dio, bo, non l'aveva vinto anche il mese scorso. Maurino, sarà parecchio contento di conoscerti. Maulino? Maulino. E tu, c'è solo, c'è solo un caldo. Meglio ha proprio qualcosa che loro non hanno. Sì, lo so, Giovanni, il posto fisso è importante. La fede. Eccola qui, la santissima trinità. Briscola, scopo e tre sedi. Io mi sbattenzerei. Di credito, di credito! Tappolo, che puccapaio, bisai. Ceci, io, prosciutto, formaggio, salame, gioie, giang pinna. Io sei un amico. Novi, ce l'ha fuori. Devi mettere ordine nel caos! Grazie.